Musica E' solo uno stupido bagno Mi sento come se stessi rubando qualcosa che non mi appartiene Gli altri uomini mi cacceranno Li metterei in imbarazzo Anche oggi non oso entrare Mi do del vigliacco mentre torno su miei passi Musica Quante volte mi avete detto che te ne importa Siamo tra di noi Vieni a fare il bagno Ma non ci riesco Non riesco a non vergognarmi del mio seno Dei fianchi Del vuoto nel cavallo dei pantaloni Non riesco a sentirmi al pari degli altri ragazzi E sogno il giorno In cui un chirurgo Mi libererà da tutto questo Basterà? Smetterò allora di sentirmi così sbagliato e inferiore? Forse dovrò prima imparare ad amarmi un po' di più Quante discriminazioni Quanta violenza Quando potrò io vivere? Quando potrò sentirmi finalmente ciò che sono? Non l'ho deciso io questo Non è colpa mia Perché non lo capite? Siamo esseri umani Proprio come voi Tu ti aspetti Abitino e tacchi Da quanto tempo non mi conosci più? Direi che sono egoista Che non mi preoccupo Di umiliare la mia famiglia Con le mie esibizioni Papà Non chiedermi di restare nascosto Di vergognarmi di me stesso Non lo farò mai più Non lo farò mai più Non lo farò mai più